Bella rega, eccoci tornati in un nuovissimo video, oggi andremo a vedere gli skateboard più belli dei caraibi E non è vero, sono nella mia stanza, ho comprato un nuovo green screen e quindi vabbè Per farvi capire quanti social sono finti, vabbè comunque l'avete capito tutti, guarda quanto è fatto male, si vede Gli scatoloni si vedono, vabbè non sono capace a fare queste cose Comunque oggi andremo a vedere per l'esattezza RazzRazz7 che è appena uscito qui circa 6 giorni fa Ho detto lo voglio fare subito, quindi compro un green screen, faccio qualcosa di carino Andiamo a vedere RazzRazz, quindi ci trasferiamo su Youtube, vediamo di casarci un po' Quindi eccoci qua su Youtube, allora non mi piacciono molto quelle recensioni in cui chi le fa appunto interrompe sempre A me piace vedere il video e poi magari fare qualche commento alla fine o comunque qualche 2-3 commenti durante la visione Ma non stare lì sempre a stoppare il video perché anche voi lo volete guardare decentemente Quindi direi schermo intero e si inizia Spero che sentiate bene Let's go La graffitata all'inizio è obbligatoria Fatti subito il gas Il pop di sto ragazzo è a fa tornare E' un po' Sì, non lo conosco. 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 No, vabbè, non mi dite che questa è la mamma. Non lo conosco. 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 music selection. skate. tricks. bomba. vibes. canzoni. al top. nilz. si merita tutto. ha spaccato secondo me più di tutti. i suoi ultimi 2-3 minuti che si è preso li ha distrutti. e niente. secondo me rat. rat. 7. no. rat. rat. 6. era meglio. c'era un po' più figo. infatti è pure. è pure esploso un po' di più. però si appunto nilz ha spaccato. ali all'inizio ha spaccato. hanno spaccato tutti. cioè il video è figo. chi lo filma e chi lo edita. è forte. come già sapevamo. e quindi secondo me hanno fatto un bel lavoro. speriamo che comunque funzioni. come tutti gli altri poi. perché tutti hanno sempre funzionato. tutti i razz. quindi spero di sì. che dirvi. ci vediamo al prossimo video. ciao belli.